Ciao ragazzi! Ciao, benvenuti in questo nuovo video. Oggi andremo a vedere cosa è successo con la sostituzione del termostato e del sensore del liquido di raffreddamento. Infatti vi ricordiamo che la nostra Hornet qui ha subito una scaldata pazzesca e abbiamo trovato il termostato in condizioni veramente disastrose, quindi abbiamo proceduto con un nuovo acquisto e anche l'acquisto del sensore della temperatura, ma abbiamo avuto in tutti e due i casi due piccoli impedimenti. Andiamo a vedere. Allora, continuiamo con lo smontaggio di tutte le parti che potrebbero essere interessate al surriscaldamento. In questo caso il termostato, che come vedete è attaccato alla testata, non l'abbiamo fatto a testata smontata perché era un po' scomodo, si svita molto meglio e si agisce molto meglio da montato. Anche qui puliremo tutto quanto perché sia le viti che l'ingresso, il bocchettone, cercheremo di lasciare tutto il più pulito possibile. Ok, sì, questo varrà la pena anche qui pulire tutto, sostituire la guarnizione e cercare di dargli una esistenza un po' più dignitosa. Allora, ecco, ci troviamo di fronte al termostato che andiamo ad estrarre, ma già a prima vista su questo termostato si vede che c'è un problema, perché evidentemente il pistoncino e quindi tutto lo scorrimento è compromesso. Questo termostato è rimasto bloccato in posizione aperta. Ora, in posizione aperta non dovrebbe dare adito a surriscaldamento perché la refrigerazione dovrebbe essere costante, però qui non si può dire, tutto può aver contribuito o anche il surriscaldamento del motore stesso aver contribuito a piegare quel pistoncino di scorrimento lì, quel supporto dritto che va all'interno del nottolino. Comunque da sostituire sicuramente. Togliamo questa guarnizione qui che è andata, la sostituiamo con la nuova e puliamo tutto, le viti, l'attacco e anche il collettore. Yes! Eccolo qua, bello pulito. Adesso andiamo ad inserire la guarnizione nuova, poi rimettiamo il termostato e via. Perfetto. Puliamo le viti e rimontiamo. Una volta smontato il termostato, pulito, rimessa la guarnizione, andiamo a rimontarlo.
Ma occhio a quello che succede nel rimontaggio, la nostra esperienza ha fatto un po' acqua. Ha una sede qui, quindi questo andrà dritto nella sua sede, si infila e si ferma anche da solo. Mettiamo queste viti così. E poi stringiamo. Sempre un po' a croce per fargli prendere prima la forma e ricordiamoci che c'è anche la guarnizione nuova che dovrà andare leggermente in pressione. È rimasto un po' sollevato, chissà se la guarnizione si è messa bene o male, lo scopriremo solo vivendo. Ok. Questa sì. Manco te lo dico che è successo, eh? Spanata. Non si è rotto proprio. Guarda. Che servo? Lasciamo così. Ed ecco qua un bel intoppo, perché ricordiamoci sempre che questa moto qui ha avuto un problema, si è tutta surriscaldata e guardate un po' che cosa è successo a questo poverino. Qui ci è rimasto proprio in mano, così. Eccolo qua. Quindi via, da sostituire. Ed eccolo qua, il disastro. Come è accaduto? Diciamo che per nostra inesperienza purtroppo abbiamo fatto un errore, anche se non ci colpevolizzerei del tutto. Diciamo che questa parte qui è la parte che aveva ricevuto la parte di calore peggiore, la scaldata è avvenuta proprio sulla testata, quindi questi sono tutti pezzi a cui il calore ha fatto molti danni. Però per un nostro errore abbiamo posizionato male il termostato nella sua sede, andando ad avvitare le viti intorno, avvitare, si è iniziato a crepare questo e ci è rimasto in mano. E quindi ecco qua il sostituto, l'unboxing più brutto della storia, però eccolo qui. Adesso gli daremo una pulita. E tra l'altro ci hanno mandato anche Un altro termostato. Ora, quale scegliere? Io qua non lo so, mi sembra leggermente meno usurato, sicuramente sono tutti e due usati, mi sembra leggermente meno usurato questo qui. Anche se dentro è più ossidato. È un po' più ossidato. Va bene, pulizia, rimettiamo la guarnizione, anzi togliamo prima la guarnizione di questo e poi rimontiamo. In realtà questa volta il rimontaggio non dovrebbe essere molto difficile. Non dovrebbe. Non dovrebbe. Lei che ne dice? Vediamo come va stavolta. Speriamo non ci rimanga in mano niente. Allora, adesso riproviamo, ma pulire questa sede, per esempio, l'avremmo dovuto fare un pochino? Sì, forse sarebbe il caso. Facciamo finta che no. Riproviamo. Allora,
termostato va messo bene bene nella sua sede, che non è così. Oh, eccolo qui. E adesso è incastrato finalmente. Perfetto. Quindi se riposizioniamo il nostro carterino, diamo una vitina così. Tu come lo vedi? Sì. No, forse va un po' meglio. Ok. Allora, piano piano. Oh, si è avvicinato pianissimo, Sì. bellissimo. È andato molto meglio. Adesso è Si è accoppiato accoppiato. bene. Non vorrei stringere troppo, io ho paura a sto punto. Però qui non credo ci sia una coppia di serraggio per queste, ma... No, però una strettina. Direi che basta. Esatto, l'ultima solo qua sotto. Perfetto. Ok, Basta. passiamo al sensore. Il buco. Vai. Anche col sensore della temperatura non è andato tanto meglio. Adesso ci occupiamo di smontare questo sensore. Abbiamo dato un po' di sbloccante perché anche questo è tutto inchiodato e come vedete la vite non è proprio in ottime condizioni. Qualche minuto e proviamo a smontare. Chiave da 12 e proviamo. Essendo che ha ricevuto talmente tanto calore che si è saldato alla sede, per tirarlo via è stata un'odissea. Un'odissea e l'abbiamo dovuto distruggere, abbiamo dovuto trapanare e abbiamo dovuto rifare la filettatura sulla testata. Per tutto questo non ci sono immagini, c'erano solo un po' di parolacce che andavano a destra e a sinistra. Lavoro, bestemmia. Lavoro, bestemmia. Capito? Però vi facciamo vedere come l'abbiamo rimontato. Ed ecco qua. Intanto direi. Di proviamo non a mano. girarlo dal... No, infatti. esatto, dall'aggancio Dal perché sensore. è estremamente delicato. Sembra una cosa ben fatta di un bel lottone, in realtà è delicatissimo. Sì, perché l'ottone è molto morbido rispetto a qualsiasi E cosa. soprattutto la chiave non è una 12 e non è una 13, quindi... Diciamo che è più piccola per essere una 12, cioè troppo piccola per essere una 12, ma leggermente grande per essere una... È comunque piccola per essere una 13. Quindi con molta attenzione, perché non deve spanarsi, si rovina molto facilmente proprio la parte esagonale. Però come avete visto, anche semplicemente a mano è andato molto bene. Ricordiamo che la filettatura è rifatta. La filettatura l'abbiamo dovuta rifare, sì. Adesso si sta indurendo, ma forse manca ancora Lo faccio un millimetro e mezzo, a due. battuta. Proviamo. Non sembra ancora fare troppa resistenza. Tra l'altro anche la posizione è piuttosto scomoda
e non abbiamo voluto rischiare con la chiave a tubo perché l'altra volta si è spanata tutta la vite. Meglio avere coscienza di cosa stia accadendo, anche se un pochino più lento e più faticoso. Proviamo a lasciarla così e vediamo che cosa succede. Ottimo! Allora riagganciamo L'ultimo passaggio. la parte elettrica del sensore. Quello va proprio spinto forte. Così. Poi sistemeremo il cavo. Voilà. Via. Ok. Glandiosso. Ma questi fili resteranno scoperti? Ah no, tira sulla guarnizione. Sta No, buono. più che altro perché lì c'è molto calore, credo. Ah, vabbè, però stanno così. Ok. Bueno. Bene. Saluto a casa. Ciao casa. Come vedete non è stato niente di eccezionale, certo l'attenzione e un po' di mancanza di esperienza ci hanno fatto fare qualche errore e gli errori si pagano ricomprando i pezzi e risostituendoli. Prossimo video, scambiatore acqua-olio. E lì saranno guai perché ci bisogna studiare, abbiamo da guardare manuali, insomma informarci, però verrà un bel video, sarà una bella esperienza capire Assolutamente come funziona sì. in generale lo scambiatore acqua-olio. C'è 1 milione di cavi lì sotto, tubi, Tubi. tubicini, guarnizioni, viti, c'è di tutto. Quindi studieremo e poi vi faremo vedere come è andato il rimontaggio e la sostituzione di tutti i pezzi rotti. Per adesso, se il video vi è piaciuto, Iscrivetevi, mettete un like, lasciate un commento ed è molto importante che voi lasciate i commenti perché ci fanno sapere sempre come va il nostro canale, cosa vi piace vedere, come stiamo andando noi, come ci comportiamo, se siamo belli, brutti, simpatici, antipatici, quello che voi volete. e siccome sono arrivati gli adesivi del club, cosa succederà a chi commenta? Sceglieremo i commenti migliori, più utili, più simpatici, Più ironici. più ironici, più fantasiosi, i migliori. E al commento, a chi ha commentato, verranno inviati 2 adesivi del club 9020, nuovi appena usciti dalla tipografia. Quindi divertitevi, commentate, scrivete, fateci sapere le vostre idee, siate ironici, siate naturalmente intelligenti e questo è il club che vogliamo vedere, quindi adesivi per tutti. E noi invece ci rivediamo nel prossimo video. Ciao. Ciao. 9020